Nacque così nel 1882 il Partito Operaio Italiano, che divenne in breve tempo una forza politica di notevole consistenza a Milano e nell'intera Lombardia, al punto che nel 1886 De Pretis ne decretò all'armata lo scioglimento. Ben presto però il partito poté riprendere la sua attività e perseguire la sua opera di organizzazione dei lavoratori. Nel 1891 nasceva a Milano, per iniziativa di Osvaldo Gnocchi Viani, la prima Camera del Lavoro, un tipo di organizzazione operaia a base territoriale che, pur avendo dei punti di contatto con le bourse du travail francesi, presenta però dei tratti caratteristici sui quali avremo modo di tornare. Gli uomini del Partito Operaio Italiano si proclamavano operai manuali e tali, con qualche eccezione, essi erano muratori come Silvio Cattaneo, guantai come il Croce, tipografi come Lazzari. La profonda diffidenza che essi nutrivano verso i politicanti borghesi, dai quali con molta fatica si erano svasallati, diventava assai spesso presso di loro diffidenza verso la politica in sé. Organizzare uno sciopero, formare una lega, ottenere dei miglioramenti salariali e delle riduzioni di orario. Ecco le cose concrete e serie di cui dovevano occuparsi gli operai, lasciando perdere le altisonanti parole di democrazia, di repubblica e magari anche di socialismo di cui parlavano, senza curarsi molto di precisare cosa intendessero sia gli anarchici impenitenti, sia quelli ravveduti sul tipo del Costa, sia i repubblicani e anche a volte qualche conservatore particolarmente entusiasta di tutto ciò che era tedesco. All'opposizione lombarda e all'opposizione romagnola si aggiunse all'inizio dell'ultimo decennio del secolo quella siciliana, quel movimento detto dei fasci. Gli effetti della crisi agraria e della guerra delle tariffe con la Francia erano stati nell'isola particolarmente gravi e ne avevano risentito sia l'industria degli zolfi, sia l'esportazione degli agrumi e dei vini, vale a dire i settori più dinamici dell'economia siciliana. I soli ad averne vantaggio erano stati i grandi proprietari assenteisti delle zone dell'interno, la cui influenza politica aveva pesato molto a favore del protezionismo granario. Ne era derivata una situazione di profondo disagio sociale estesa alle grandi masse della popolazione, dai borghesi della capitale e delle città della costa orientale, al miserabile proletariato delle zolfare, ai contadini